Buongiorno cari amiche, buongiorno cari amici. Oggi continuiamo la lettura del libro Cuore. Se vi ricordate, l'ultima lettura era il racconto mensile che parlava del piccolo scrivano fiorentino, quel bambino che tutte le notti si alzava in silenzio e continuava il lavoro del padre per aiutare la famiglia. Adesso continuiamo con il diario di Enrico e questo episodio si intitola La volontà. C'è Stardi nella mia classe che avrebbe la forza di fare quello che fece il piccolo fiorentino. Questa mattina ci furono 2 avvenimenti alla scuola. Garoffi, matto dalla contentezza, perché gli hanno restituito il suo album con l'aggiunta di tè francobolli della Repubblica di Guatemala, che egli cercava da 3 mesi, e Stardi, che ebbe la seconda medaglia. Stardi, primo della classe dopo De Rossi. Tutti ne rimasero meravigliati. Chi l'avrebbe mai detto in ottobre, quando suo padre lo condusse a scuola, infagottato in quel cappottone verde, e disse al maestro, in faccia a tutti: ci abbia molta pazienza, perché è molto duro di comprendonio. Tutti gli davano della testa di legno da principio, ma egli disse: o schiatto o riesco. E si mise a studiare di giorno, di notte, a casa, a scuola, a passeggio, con denti stretti e coi pugni chiusi, paziente come un bove, ostinato come un mulo. E così, a furia di pestare, non curando le canzonature e tirando calci ai disturbatori, è passato innanzi agli altri quel testone. Non capiva un H di aritmetica, riempiva di spropositi la composizione, non riusciva a tenere a mente un periodo. E ora risolve i problemi, scrive corretto e canta la lezione come un artista. E si indovina la sua volontà di ferro, a veder com'è fatto. Così tozzo, col capo quadro e senza collo, con le mani corte e grosse e con quella voce rozza. Egli studia perfino nei brani di giornale e negli avvisi dei teatri, e ogni volta che ha 10 soldi si compra un libro. Si è già messo insieme una piccola biblioteca e in un momento di buon umore si lasciò scappar di bocca che mi condurrà a casa a vederla. Non parla a nessuno, non gioca con nessuno, è sempre lì al banco coi pugni alle tempie, fermo come un masso a sentire il maestro. Quanto deve aver faticato, povero Stardi. Il maestro glielo disse questa mattina, benché fosse impaziente, di malumore, quando diede le medaglie. Bravo Stardi, chi la dura la vince. Ma egli non parve affatto inorgoglito, non sorrise e appena tornato al banco con la sua medaglia, ripiantò i 2 pugni alle tempie e stette più immobile e più attento di prima. Ma il più bello fu all'uscita, che c'era da aspettarlo suo padre. Grosso e tozzo come lui, con un faccione e un vocione. Egli non se l'aspettava quella medaglia e non ci voleva credere. Bisognò che il maestro lo assicurasse e allora si mise a ridere di gusto e diede una manata sulla nuca al figliuolo dicendo forte: ma bravo, ma bene, caro zuccone mio, va! E lo guardava stupito, sorridendo. E tutti i ragazzi intorno sorridevano, eccettuato Stardi. Egli ruminava già nella capoccia la lezione di domani mattina. Adesso c'è una lettera che il padre scrive a Enrico. Questa lettera si intitola Gratitudine. Il tuo compagno Stardi non si lamenta mai del suo maestro, ne son certo. Il maestro era di malumore, era impaziente,
tu lo dici in tono di risentimento. Pensa un po' quante volte fai degli atti di impazienza tu e con chi? Con tuo padre e con tua madre, con i quali la tua pazienza è un delitto. Ha ben ragione il tuo maestro di essere qualche volta impaziente. Pensa che da tanti anni fatica per i ragazzi e che se ne ebbe molti affettuosi e gentili, ne trovò pure moltissimi ingrati, i quali abusarono della sua bontà e disconobbero le sue fatiche, e che purtroppo fra tutti gli date più amarezze che soddisfazioni. Pensa che il più santo uomo della terra, messo al suo posto, si lascerebbe vincere qualche volta dall'ira. E poi, se sapessi quante volte il maestro va a far lezione malato, solo perché non ha un male grave abbastanza da farsi dispensare dalla scuola ed è impaziente perché soffre, e gli è un gran dolore il vedere che voi altri non ve ne accorgete o ne abusate. Rispetta, ama il tuo maestro, figliuolo. Amalo perché tuo padre lo ama e lo rispetta, perché egli consacra la vita al bene di tanti ragazzi che lo dimenticheranno. Amalo perché ti apre e ti illumina l'intelligenza e ti educa l'animo, perché un giorno, quando sarai uomo, e non saremo più al mondo, né io né lui, la sua immagine ti si presenterà spesso alla mente accanto alla mia. E allora vedi, certe espressioni di dolore e di stanchezza del suo buon viso di galantuomo, alle quali ora non badi, te le ricorderai e ti faranno pena anche dopo 30 anni. E ti vergognerai, proverai tristezza di non avergli voluto bene, di esserti portato male con lui. Ama il tuo maestro, perché appartiene a quella grande famiglia di 50.000 insegnanti elementari sparsi per tutta Italia, i quali sono come i padri intellettuali dei milioni di ragazzi che crescono con te, i lavoratori mal riconosciuti e mal ricompensati che preparano al nostro paese un popolo migliore del presente. Io non son contento dell'affetto che hai per me, se non ne hai pure per tutti coloro che ti fanno del bene, e fra questi il tuo maestro è il primo, dopo i tuoi parenti. Amalo come ameresti un mio fratello. Amalo quando ti accarezza e quando ti rimprovera, quando è giusto e quando ti pare che sia ingiusto. Amalo quando è allegro e affabile e amalo anche di più quando lo vedi triste. Amalo sempre e pronuncia sempre con riverenza questo nome, Maestro, che dopo quello di padre è il più nobile, il più dolce nome che possa dare un uomo a un altro uomo, tuo padre. Adesso un altro episodio che si intitola Il maestro supplente. Aveva ragione mio padre. Il maestro era di malumore perché non stava bene e da 3 giorni, infatti, viene in sua vece il supplente, quello piccolo e senza barba, che pare un giovinetto. Una brutta cosa accadde questa mattina. Già il primo e il secondo giorno aveva fatto chiasso nella scuola, perché il supplente ha una gran pazienza e non fa che dire state zitti, vi prego. Ma questa mattina si passò la misura. Si faceva un ronzio che non si sentivano più le sue parole ed egli ammoniva, pregava, ma era fiato sprecato. 2 volte il direttore s'affacciò all'uscio e guardò, ma via lui il sussurro cresceva come in un mercato. Aveva un bel voltarsi, Garrone e De Rossi, a far dei cenni ai compagni che stessero buoni, che era una vergogna. Nessuno ci badava. Non c'era che Stardi che stesse quieto, coi gomiti sul banco e i pugni alle tempie, pensando forse alla sua famosa libreria, e Garoffi,
quello del naso uncino e dei francobolli, che era tutto occupato a far l'elenco dei sottoscrittori a 2 centesimi per la lotteria d'un calamaio da tasca. Gli altri cicalavano e ridevano, suonavano con punte di pennini piantate nei banchi e tiravano dei biascicotti di carta con gli elastici delle calze, probabilmente delle palle. Biascicotti è una parola che non conosco, saranno delle palle di carta con gli elastici delle calze. Il supplente afferrava per un braccio ora l'uno, or l'altro, e li scrollava e ne mise uno contro il muro. Tempo perso. Non sapeva più a che santo voltarsi, pregava: «Ma perché fate in codesto modo? Volete farmi rimproverare per forza?» Poi batteva il pugno sul tavolo e gridava con voce di rabbia e di pianto: «Silenzio, silenzio, silenzio!» Faceva pena a sentirlo, ma il rumore cresceva sempre. Franti gli tirò una frecciola di carta. Alcuni facevano la voce del gatto, altri si scappellottavano. Era un sottosopra da non descriversi, quando improvvisamente entrò il bidello e disse: «Signor maestro, il direttore la chiama». Il maestro si alzò e uscì in fretta, facendo un atto disperato. Allora il baccano ricominciò più forte. Ma tutto a un tratto Garrone saltò su, col viso stravolto e coi pugni stretti, e gridò con la voce strozzata dall'ira: «Finitela, siete bestie, abusate perché è buono. Se vi pestasse le ossa sareste mogi come cani. Siete un branco di vigliacchi. Il primo che gli fa ancora uno scherno lo aspetto fuori e gli rompi i denti, lo giuro, anche sotto gli occhi di suo padre». Tutti tacquero. Ah, com'era bello a vedere Garrone, con gli occhi che mandavano fiamme. Un leoncello furioso pareva. Guardò uno per uno i più arditi e tutti chinarono la testa. Quando il supplente rientrò, con gli occhi rossi, non si sentiva più un alito. Egli rimase stupito, ma poi, vedendo Garrone ancora tutto acceso e fremente, capì e gli disse con l'accento di un grande affetto, come avrebbe detto a un fratello: «Ti ringrazio, Garrone». Adesso leggiamo un altro episodio che si intitola La libreria di Stardi. Sono andata da Stardi, che sta di casa in faccia alla scuola, e ho provato invidia davvero a vedere la sua libreria. Non è mica ricco, non può comprare molti libri, ma egli conserva con gran cura i suoi libri di scuola e quelli che gli regalano i parenti, e tutti i soldi che gli danno li mette da parte e li spende dal libraio. In questo modo si è già messo insieme una piccola biblioteca, e quando suo padre si è accorto che aveva quella passione, gli ha comperato un bello scaffale di noce con la tendina verde e gli ha fatto legare quasi tutti i volumi coi colori che piacevano a lui. Così ora egli tira un cordoncino, la tenda verde scorre via e si vedono 3 file di libri d'ogni colore, tutti in ordine, lucidi, coi titoli dorati sulle coste, dei libri di racconti, di viaggi e di poesia, e anche illustrati. Ed egli sa combinar bene i colori. Mette i volumi bianchi accanto ai rossi, i gialli accanto ai neri, gli azzurri accanto ai bianchi, in maniera che si vedano da lontano e facciano bella figura, e si diverte poi a cambiare le combinazioni. Si è fatto il suo catalogo. È come un bibliotecario. Sempre sta attorno ai suoi libri, a spolverarli, a sfogliarli, a esaminare le legature. Bisogna vedere con che cura li apre con quelle sue mani corte e grosse, soffiando tra le pagine. Paiono ancora tutti nuovi. Io che ho sciupato tutti i miei.
Per lui, ad ogni nuovo libro che compra, è una festa a lisciarlo, a metterlo al posto e riprenderlo per guardarlo per tutti i versi e a covarselo come un tesoro. Non m'ha fatto vedere altro in un'ora. Aveva male agli occhi dal gran leggere. A un certo momento passò nella stanza suo padre, che è grosso e tozzo come lui, con un testone come il suo, e gli diede 2 o 3 manate sulla nuca, dicendomi con quel vocione: «Che ne dici di questa testaccia di bronzo? È una testaccia che riuscirà a qualcosa, te lo assicuro io». E Stardi socchiudeva gli occhi sotto quelle ruvide carezze come un grosso cane da caccia. Io non so, non osavo scherzare con lui. Non mi pareva vero che avesse solamente 1 anno più di me, e quando mi disse arrivederci sull'uscio, con quella faccia che par sempre imbronciata, poco mancò che gli rispondessi: «La riverisco, come a un uomo». Io lo dissi poi a mio padre a casa: «Non capisco. Stardi non ha ingegno, non ha belle maniere, è una figura quasi buffa, eppure mi mette soggezione». E mio padre rispose: «È perché ha carattere». Ed io soggiunsi: «In un'ora che sono stato da lui non ha mai pronunciato 50 parole, non m'ha mostrato un giocattolo, non ha riso una volta, eppure ci sono stato volentieri». E mio padre rispose: «È perché lo stimi». Bene, spero che vi sia piaciuta questa lettura. Vi auguro di passare una buona giornata, vi auguro di stare tutto bene, di essere sereni, felici, e vi abbraccio. Un abbraccio pieno d'affetto e ci vediamo al prossimo incontro, alla prossima lettura, alla prossima lezione di yoga.